benvenuti a tutte e a tutti al Libellula Talk numero 6. Oggi parliamo di un appuntamento che è Women for Impact e ne parliamo con Eleonora Rocca, che è la sua fondatrice, nonché appunto Managing Director. Intanto Eleonora, grazie e benvenuta di essere qui con noi. Ti sappiamo molto lontana, bloccata alle Canarie, in un'isola insomma felice in questo momento, però per fortuna insomma questa modalità ci permette di lavorare anche da grandi distanze. Come stai intanto? Molto bene, sono molto felice di essere qui, grazie dell'invito, grazie Giorgia, grazie Fondazione Libellula, quindi sì, esatto, sono rimasta bloccata alle Canarie e quindi di conseguenza mi sento di dire che nonostante fosse una situazione un po' difficile, alla fine mi è andata diciamo bene, quindi comunque sono molto contenta di poter lavorare da un posto bello, ecco. Tra l'altro vorrei dire che ho trovato anche tutta una serie di cose digital nomad friendly qua, quindi se ci sono digital nomads in ascolto, vi suggerirei di guardare un po' le Canarie, i posti dove insomma si può fare, ci sono coworking, ci sono tantissimi spazi proprio dedicati a chi lavora da remoto, per cui consiglio. Bene, prenderemo in considerazione allora, grazie. Senti Eleonora, ti abbiamo invitato insomma a questo Libellula Talk perché in questi mesi, per chi frequenta i social, in questo momento noi siamo su un social, quindi immagino che chi sta parlando abbia avuto modo di vedere qualche post dedicato a questo evento Women for Impact. Appunto da qualche mese si vede che sta accadendo qualcosa, c'è una grande macchina organizzativa e c'è questo appuntamento che si terrà a novembre. Appuntamento importante, si parlerà di donne, inclusione e futuro del lavoro. Al momento ci sono più di 130 relatori e relatrici provenienti da tutto il mondo che interverranno e animeranno appunto questo evento, quindi una grandissima macchina organizzativa. E quindi la prima domanda che insomma mi viene un po' spontanea è: come nasce Women for Impact? Che cos'è che ti spinge e ti motiva a creare questo appuntamento e che cos'è? Ok, allora diciamo partiamo da quando è nata l'idea. Allora l'idea in realtà nasce un po' per caso, perché io in quel momento stavo facendo proprio a Fico, che è proprio la location dove si svolgerà l'evento, stavo facendo un sopralluogo tecnico per un altro evento. Io di fatto mi occupo di eventi da oltre 10 anni, quindi diciamo questo è il mio lavoro. Ero lì per fare il sopralluogo su questa cosa e la attuale presidente del CDA, Tiziana Primori di Fico, mi dice: ma perché non fare un evento sulla leadership femminile? Io è tantissimo tempo che ci sto pensando. E io le dico: ma sai che ci sto pensando anche io, nel senso ci siamo un po' incontrate praticamente nello stesso momento, quindi quello ha fatto un po' click. A me il tema della leadership femminile è sempre stato caro, perché in tutti questi anni, io nella precedente azienda dove ho fatto poi un exit nel 2020, ho fatto tantissime attività, appunto mi occupavo sempre di eventi, ma soprattutto di digitale, innovazione, e ho fatto tantissima attività di divulgazione, nel senso che ho sempre fatto docenze, consulenze, speech, e quindi ho conosciuto tantissime persone in questi anni e devo dire la verità che ho ricevuto sempre tantissime richieste da ragazze e donne in generale che mi chiedevano consigli per la carriera, mi chiedevano come mai avevo scelto ad esempio di fare giurisprudenza e poi dopo di occuparmi di tutt'altro, o comunque perché ho deciso di fare impresa o perché ho deciso di trasferirmi a Londra, insomma tutta una serie di richieste su quello che era, più che la mia azienda, tutto il mio percorso. Quindi da lì ho percepito che c'era una necessità nel mercato, da parte delle donne in particolare, di avere dei role model di riferimento, di avere delle mentor, no, da poter seguire, cioè persone che in qualche modo hanno fatto un percorso di successo, comunque che si può definire un percorso soddisfacente, professionale, ma a volte anche sia professionale che personale, e che possono in qualche modo guidare le nuove generazioni, ma anche le generazioni come la mia. Io ho 40 anni, no, generazione quella mia, che magari a un certo punto della carriera decidono di fare magari delle scelte importanti, come mettersi in proprio, diventare libere professionisti, insomma tutta una serie di cose per cui hai bisogno, no, di qualcuno che in qualche modo ti guidi e ti dia delle istruzioni, no, su come fare, cosa fare. In più diciamo che si è aggiunto questo, diciamo Women for Impact nasce anche da un momento tra virgolette difficile, infatti per questo mi è molto caro anche il discorso della violenza sulle donne,
donne, nel senso che io mi sono trovata in una situazione molto difficile da un punto di vista non tanto di violenza fisica ma violenza psicologica, che mi ha fatto capire che anche lì, no, il fatto di essere donna probabilmente non sempre aiuta, nel senso che io dico sempre non possiamo generalizzare perché ogni persona ha il suo carattere, la sua personalità, però sicuramente noi donne ci portiamo dietro una maggiore sensibilità a volte, che può essere anche vulnerabilità, e quindi in questo senso ho detto voglio creare qualcosa per empower women, cioè per fare in modo proprio, e da qui nasce anche il nostro claim che è Empowering Women Worldwide, cioè voglio creare un evento ma anche una community, no, in qualche modo che possa dare forza, dare vigore, dare ispirazione, dare, non so come dire, trovarsi affinché le donne possano trovare uno spazio dove poter sognare e dove poter trovare altre donne che possano supportare loro in questo percorso. Quindi la formula è quella di role model, esperienze, case history che vengono raccontate proprio per ispirare e creare appunto delle connessioni tra chi ascolta e la storia di chi sta raccontando. Senti, perché la scelta di questa formula? Cioè, in che modo secondo te per le donne funziona questo tipo di interlocuzione, questo farsi ispirare dalle storie di altre donne? Allora, io credo che anche lo leggo da tutti i commenti, no? Le cose che comunque ci scrivono, che a volte sono veramente molto belle, devo dire, e ti fa pensare che stai facendo qualcosa di positivo, è che comunque molte donne si sentono anche sole nei loro percorsi, o comunque non hanno abbastanza, tra virgolette, confidence nel buttarsi e nel dire ce la posso fare, posso raggiungere, no, determinati obiettivi che possono essere, a volte non dobbiamo essere, io dico sempre, non dobbiamo essere tutte CEO o no, per forza manager e quant'altro, però coloro che vogliono fare quel percorso devono poterci riuscire, devono poter avere le stesse identiche possibilità degli uomini, e sappiamo benissimo questo a livello di statistica che non è possibile, e però allo stesso tempo bisogna anche proporre delle soluzioni, perché altrimenti siamo lì, facciamo l'evento e diciamo le donne non sono abbastanza in questo settore, quell'altro settore, ma questo lo sappiamo già. L'obiettivo appunto dell'evento, per rispondere alla tua domanda, è quello di proporre delle soluzioni, cioè proponiamo delle soluzioni, che cosa possiamo fare, le donne che ce l'hanno fatta, che sono riuscite a andare a lavorare a Miami, che sono riuscite a fare un bel percorso a Londra, che sono riuscite ad arrivare a lavorare alla Commissione Europea, che hanno avuto momenti anche difficili, perché questo per esempio è una survey che noi abbiamo fatto sulle nostre ambassador, abbiamo chiesto che cosa ti vuoi aspettare da questo evento, e la maggior parte di loro ha risposto non voglio solo sentire quanto sono state brave, perché questo comunque lo so, lo leggo dal curriculum, ma voglio sapere tutte le loro difficoltà, i momenti difficili, quando ci sono stati proprio degli stop, come sono riuscite a superarli e a raggiungere questi obiettivi, perché questo può essere appunto di ispirazione. Quindi in questo senso penso che la case study e la storia comunque di vita di una donna può servire, perché altre donne magari dicono ah ok, pure io sto nella stessa situazione, quindi posso fare così. Al momento non c'è niente, anche l'università, anche il lavoro, ecco io per esempio ho lavorato in Microsoft avevo una mentore, avevo sempre un mentore, però l'Italia non è fatta di Microsoft, ci sono tantissime piccole e medie imprese, come sappiamo, dove non c'è questo percorso, non c'è questa possibilità, e quindi credo che sia importante, no, venire a un evento del genere, perché appunto trovi ispirazione, trovi un match magari tra quella che è la tua situazione e quello che ascolti, e quello ti fa scattare. Io dico sempre, la cosa bella degli eventi è quando scatta comunque la scintilla che ti dice ah ok, allora anch'io posso fare questa cosa, anch'io tiro fuori magari il famoso sogno nel cassetto, domani quantomeno ci provo e mi metto in gioco, no? Perché a volte basta anche solo quello. In più sarà uno spazio anche, ecco questo pure ci tengo a dirlo, anche di ispirazione per le aziende, perché in questo momento io sto notando che molte aziende, ecco questo mi fa molto piacere, si stanno davvero muovendo per riuscire ad ispirare e a creare anche delle community interne alle aziende di donne che possano appunto supportarsi, ispirarsi, cioè percorsi di crescita professionale e personale per le donne internamente alle aziende. E questo credo che sia un altro messaggio molto importante, cioè l'azienda viene sul palco, ci racconta la sua best practice e può essere di ispirazione anche lì per altre aziende italiane che in qualche modo vogliono fare qualcosa nell'ambito diversity inclusion, perché inserisco l'ultimo punto, poi chiudo. Ci sono statistiche. No, non devi chiudere.
Lo so che a volte mi allungo, però ci sono statistiche che dimostrano che c'è un impatto positivo sui risultati del business quando i team sono diverse. Quindi la diversity, il fatto di avere uomini, donne, ma anche persone con culture diverse, background diversi, orientamenti anche sessuali diversi, cioè avere questa diversità di fatto poi porta degli outcome positivi sull'outcome del progetto, l'outcome del clima del team, l'affezione diciamo anche del team all'azienda, perché sente che l'azienda è aperta, inclusiva e guarda al futuro, non so come dire, cioè la diversity inclusion, la parità di genere è anche innovazione. Questo è quello che noi vogliamo anche far passare, non è soltanto dire devo fare le quote rosa o devo fare il compitino, ma veramente porta dei risultati positivi. E allora vogliamo che le aziende, sia italiane che straniere, perché per esempio BBC verrà a raccontare insomma il suo percorso da Londra come tante altre, e allora può essere ispirazione per tante aziende italiane dire ah ok, allora lo faccio anch'io, e questo possa provocare poi un impatto positivo a livello sociale. Quindi creare una community, utilizzare le storie per ispirare e magari sollecitare qualche insight nelle donne che ascoltano, portare delle buone pratiche che possano essere delle forme di contaminazione, parola infelice in questo momento, anche appunto per altre organizzazioni che magari stanno un passo indietro in termini di diversity inclusion e equità di genere. Senti, ti faccio una domanda cattivissima, ma secondo me non ti troverai impreparata. Che cosa dici ai detrattori che in qualche modo segnalano il fatto che le donne poi si parlano sempre tra donne e che quindi diventa una sorta di piccola riserva indiana il fatto di parlarsi tra noi, o quantomeno l'hai considerato, e come hai pensato di eventualmente fronteggiare questo tipo di polemica? Sì. È una bella domanda, perché in realtà io mi sto impegnando tantissimo per portare anche uomini sul nostro palco. Devo dire però che non sto trovando grande supporto da parte degli uomini, in particolare etero, nel senso che molto spesso le aziende poi mi dicono, anche le aziende o i professionisti mi dicono vabbè, ma allora mandiamo la donna, perché lo percepiscono come un evento per le donne, solo donne, e questo è sbagliato. Però questo è anche il motivo, a volte sorrido perché dico vabbè, è anche il motivo per cui questo evento esiste, nel senso che come vedi no, spesso non c'è grande supporto, e quindi qua io la risposta che do, dico dobbiamo aprire la mente, ok? Io spero che i pochi uomini, 5-6 che comunque sono riusciti a portare sul palco, fermo restando che mancano ancora 5 mesi, quindi io non demordo e spingo sempre in questo senso perché ci siano uomini, perché deve essere una conversazione assolutamente bilaterale, non dobbiamo parlare solo tra di noi, questo assolutamente. E soprattutto mi sento di dire che le esperienze delle donne o comunque tutti i professionisti che saliranno sul nostro palco, che sono tantissimi, con background tutti diversi, no? Storie veramente belle, particolari, può essere di ispirazione in realtà per tutti. Noi ovviamente ci posizioniamo così perché vogliamo avere più donne in posizione di leadership nei prossimi anni, e quindi speriamo che con queste attività ci riusciamo, ma alla fine può essere interessante anche per uomini. Quindi io non demordo, e la risposta comunque che do è apriamo la mente, perché solo così possiamo far progredire anche e soprattutto il nostro paese. Io lo dico da immigrata, no, in un paese che vabbè ha le sue contraddizioni, però mi sento di dire che a Londra per noi la diversity, insomma l'apertura mentale è qualcosa di normale, no? Lavorare in un team dove hai colleghi che arrivano da tutto il mondo è normale. In Italia purtroppo non è così, anzi ci sono ancora molte resistenze, e quindi mi sento di dire siamo in un momento storico in cui finalmente si stanno aprendo alcune porte, no? Per le donne, per la comunità LGBT, per in generale la diversità e l'inclusione a 360 gradi. Abbracciamo questo cambiamento con positività e vediamo anche appunto tutto quello che nel futuro potrà portare di positivo, perché l'apertura mentale secondo me è sempre la porta per l'innovazione, per la crescita, per riuscire a raggiungere risultati importanti, e l'Italia non deve essere sempre indietro agli altri paesi. Ecco, questo è un po' quello che io mi sono riproposta di fare quando ho lasciato l'Italia. Ho detto ok, lascio l'Italia, però non voglio fare quella che se ne va e basta, voglio comunque portare valore al mio paese, e quindi l'ho fatto già in precedenza con altre attività, e adesso con questa ancora una volta, insomma, mi sento di dire siamo stati il primo evento che ha voluto investire sulla leadership femminile con questo format, con questa internazionalità, quindi spero che venga colto davvero come un'opportunità da tutti, anche Sì, dalle peraltro
Mai come in questo momento sono usciti dei dati Istat abbastanza inquietanti proprio su il posizionamento delle donne rispetto al mondo del lavoro in Europa. Ci sono alcune regioni italiane che sono veramente il fanalino di coda in termini di occupabilità. Ci sono dei posti in cui alcune donne non hanno mai avuto l'opportunità di lavorare, quindi passano la loro vita senza lavorare. Quindi sono d'accordo sul fatto che più se ne parla, più si organizzano eventi, più ci possiamo far ispirare da queste situazioni e più possiamo contribuire insomma a guidare un cambiamento. Senti, un'ultimissima domanda, ne abbiamo parlato tanto, però in termini concreti, noi intanto partecipiamo come fondazione con Annalisa Valsasi, una persona insomma, molto importante all'interno di fondazione, si occupa di tutta la parte di progettazione ed è una psicologa, però ci racconti brevemente come è strutturato e che tipologia di relatori saliranno sul palco o di storie. Allora, abbiamo doveva essere un evento di 2 giorni e 2 sale, è diventato un evento di 3 giorni e 3 sale, più la parte online che ancora non abbiamo tanto annunciato. Cosa succederà in queste sale? Sala 1 e sala 2 saranno dedicate a case study di successo, appunto storie di vita e di carriera di donne che hanno raggiunto ottimi risultati, no? Che ci raccontano, come dicevo prima, le loro storie, ma che si soffermeranno su o ciascuna su un punto in particolare. Quindi si parlerà di fallimento, si parlerà di unconscious bias, si parlerà di donne e sostenibilità, si parlerà di intelligenza artificiale, di virtual reality, nel senso che vogliamo donne e tecnologia, cioè vogliamo rappresentare la donna un po' in tutti gli ambienti e far capire, e anche deve essere un momento di ispirazione ma anche di informazione su tutti i nuovi trend, no? Quali sono i trend che stanno arrivando, su cosa bisogna puntare, perché sono importanti questi trend per le donne, no? E quindi questo è quello che succederà nella sala 1 e nella sala 2. In più ci saranno anche i panel di discussione, abbiamo diversi panel di discussione su donne e creatività, donne e climate change, donne e social media, donne e dati, donne e influencer marketing, quindi comunque davvero è super full la scaletta. Cosa succederà invece nella sala 3? La sala 3 sarà quella dedicata alla workshop arena, dedicata ai workshop, quindi ci saranno anche workshop formativi pratici su 4 macro temi fondamentali che sono HR e carriera, marketing e comunicazione, business e imprenditoria e crescita personale e soft skills, perché se da una parte appunto nella sala 1 e nella sala 2 vogliamo ispirare, vogliamo dare strumenti, vogliamo aggiornare le persone sugli ultimi trend, dall'altra parte vogliamo formarle magari più da un punto di vista pratico, e quindi saranno laboratori creativi, laboratori in cui le persone si metteranno in gioco per un po' più di minuti, diciamo 45-50 minuti nei workshop. Gli altri invece saranno tutti speech da 20-25 minuti con tutta una serie ovviamente di spazi anche per le domande, anche fuori dal palco e anche online. Metteremo a disposizione diciamo uno strumento, degli strumenti per far fare domande agli speaker, che sappiamo che questo è sempre molto importante. Saranno speaker che arrivano davvero da tutto il mondo, quindi Lisbona, Londra, Barcellona, appunto Canarie, veramente Bruxelles, insomma un sacco di posti, Miami, insomma un sacco di posti bellissimi, quindi sarà bello anche ascoltare appunto le loro storie di che cosa succede fuori dai confini italiani, e poi sono tutte comunque anche rappresentanti di grandi aziende, no? Abbiamo appunto grandi aziende o comunque personalità, sono tutte personalità secondo me meravigliose, cioè indipendentemente dal logo dell'azienda noi le abbiamo scelte proprio perché sono brave, cioè hanno fatto un sacco di cose belle, sono tantissime, hanno carica anche emozionale, creativa, mi sento di dire che le scegliamo, le selezioniamo comunque in primis sulla base del loro percorso, indipendentemente appunto dal logo aziendale. Questo mi piace dirlo perché altrimenti sembra sempre che uno fa, tra virgolette, la marchetta, perdonami, ai brand. In realtà non è così, sono veramente state selezionate per il loro curriculum, per il loro percorso e per quello che è il valore aggiunto che possono portare sul nostro palco. Per citare comunque alcuni brand che ci saranno, avremo Barilla, avremo Kraft, avremo Nestlé, Leroy Merlin, Spotify, LinkedIn, sono veramente tantissimi. Hanno confermato questa settimana anche Uber e Amazon.
quindi anche questo molto bello, mi fa piacere poi anche scoprire che ci sono tutte queste donne appunto in posizione di leadership, e infatti non vedo l'ora insomma di ascoltare quello che diranno. E concludo dicendo che avremo anche dei momenti di networking, perché abbiamo organizzato un compranzo, una cena, vogliamo comunque far vivere alle persone anche lo spazio di Fico, che è uno spazio bellissimo, no? Secondo me insomma si sposa benissimo con gli eventi, perché ti dà la possibilità di anche girare, no? Incontrare persone, ci sono tantissimi spazi per il networking e anche per godersi tra virgolette anche il cibo, che è comunque qualcosa che appunto chi male non fa apprezza ancora di più, quindi mi sento di dire che anche questo, perché anche il networking sappiamo che è molto importante, infatti per questo vogliamo fortemente fare l'evento fisicamente, quindi ci auguriamo che saremo tutti con Green Pass e quindi poterci godere l'evento come si godevano gli eventi fino a quasi 2 anni fa. Bene, allora intanto grazie Eleonora perché ci hai raccontato di questo grande evento, ma soprattutto perché hai portato tantissima energia e una forte carica motivazionale, quindi mi sembra insomma un buon presupposto rispetto a quello che poi sarà l'appuntamento di novembre. Con te concludiamo questo ciclo di Libellula Talk, ci fermiamo per la pausa estiva, per cui saluto chi ci ascolta con assiduità e ci rivediamo poi a settembre. Buona estate, buone Canarie a te invece Eleonora. Grazie mille, buona estate a tutti e grazie per averci ascoltato. A te, un abbraccio. Ciao. Ciao.